Il disastro era annunciato comunque, questa è la cosa che mi fa rabbia, perché si poteva fare sicuramente qualcosa per evitare tutto questo. Siamo proprio alle pezze, cioè con quest'altro episodio veramente dobbiamo valutare cosa fare del nostro futuro, questa è la verità. Ci sono rabbia e sconforto nelle parole di Massimo Diana, negoziante del centro di Castelfranco Veneto. A ridosso di Piazza Giorgione sono tante le attività finite sott'acqua e in molti lamentano l'assenza di preavviso. Penso si potesse un po' prevedere, dato che ore prima era successo a Vicenza che erano già andati sott'acqua. Un bel scossone, insomma, perché nessuno, penso se lo aspettasse, eravamo un po' impreparati perché non era stato segnalato nulla e quindi adesso cerchiamo di rimettere in piedi tutto al più presto. Una cosa così io non l'ho mai vista, sembrava l'apocalisse, una cosa proprio mai vista. Tutta quest'acqua io non so da dove venisse. E il problema è che adesso ho ancora acqua perché ho il muro, continuiamo a tirare su acqua. Non ci voleva ragazzi, non ci voleva. Spettrali di scantinati usati come magazzini, tanta la merce letteralmente da buttare. Avevamo l'acqua alta fuori che entrava su tutti i negozi, eccetera, eccetera. Qui sotto tutto allagato. Noi qui abbiamo avuto dei problemi, sì, ma noi abbiamo anche le condutture del canale qui che entrano, quindi è tutto un po' un qui pro quo. Ma la situazione forse più critica è nel quartiere di Bella Venezia, dove è rimasta chiusa anche la farmacia. Colpiti soprattutto i mobili e probabilmente i computer, ma non si può sapere fino a che non ci sarà di nuovo la corrente. Ieri sera abbiamo trovato il disastro, poi stamattina sono arrivati i primi soccorsi. Era successo un 27-28 anni fa, ma non così forte, che era sempre staripato la venale, ma non così che tracimava dai lati. Ivo Sponchiado, pizzaiolo, stava rientrando a casa dal suo locale. La sua storia è quella di una tragedia sfiorata. Questa è la mia macchina e sono arrivato qui ieri sera quando è arrivato lo scroscio e la macchina si è impiantata. Sono stato ospitato nell'auto di signori che abitano qua un po' più avanti. Stamattina con l'acqua al ginocchio sono riuscito ad andare a piedi, capotandomi anche perché non vedendo con l'acqua al ginocchio c'era tutto coperto. Mi sono anche capottato, quindi ho fatto un bagnetto. Dopodiché è arrivata mia moglie dall'altra parte con la macchina della pizzeria e mi ha recuperato e sono andato a casa. A Bella Venezia c'è anche Roberto Trentin, che in pochi minuti ha perso tutto. 40 anni della mia vita, dai mezzi, dal posto dove vivevo e tutto quello che ne consegue, l'abbigliamento, tutto, mobilio, qualsiasi cosa cioè, dove uno risiede ha a casa. Non ci sono parole, ecco, diciamo che in 20 secondi da quando l'acqua ha buttato giù il bascolante dopo non c'è stato più niente da fare.